prosegue la proiezione. Intanto è bene sottolineare, prima mi sono dimenticata di dirlo, che in realtà appunto in quest'ultimo video vengono mostrate proprio le identità, viene mostrata l'identità multietnica di questo quartiere a cui appunto lei ha voluto dare visibilità in qualche modo. In generale io credo che la macro domanda, diciamo, che copre un po' tutti i film e anche queste ultime proiezioni sia il tuo rapporto con la musica, che è molto particolare, no? In alcuni casi la rallenti, come in The Waiting, in altri casi appunto fai proprio una scelta musicale inconsueta come in Rosie. Oppure ancora in questa installazione pubblica fai lavorare degli artisti nella città, dei musicisti. Ecco, volevo capire un po' da cosa nasce questa tua esigenza di lavorare con la musica e come la intendi. Sí, para el puente de música, de nuevo, realmente la motivación surge de mi, no sé, de ver cosas tan diferentes a donde yo he crecido y quedarme maravillada por esta maravilla de agua, estos puentes móviles. Me cuesta mucho vivir en la ciudad, pero no dejo de maravillarme por lo que veo a mi alrededor. Y este pequeño puente está cerca de mi casa y siempre tenía la sensación que siempre lo encontraba cerrado. Por tanto, siempre tenía que esperar y esperar. Siempre, justa, es una sensación, no es cierto, por supuesto. Y pensé que era muy hermoso, un puente pequeño, sin coches, solo con peatones y bicicletas. Y pensaba música y pedía a unos compositores si querían componer algo para este puente, todos holandeses menos uno de Cataluña, a quien le envié fotos, le expliqué, le envié un vídeo y también aceptó. Así que sí, al final puedo ser así. Sì. Sul ponte di musica ci racconta che la sua motivazione nasce di vedere sempre delle cose diverse a quelle che lei era abituata a vedere nella città dove era nata. E quindi spostarsi in altri posti gli permetteva di vedere cose diverse. E in questo caso il ponte, che era un ponte vicino alla sua nuova casa, le creava la sensazione di che questo ponte fosse stato sempre chiuso, non si aprisse mai, e anche questa sensazione di lunga attesa. È lì che nasce questa idea di inserire la musica mentre il ponte si apre. Io aggiungo solo una riflessione finale, perché in qualche modo Maite ha già risposto con tutte queste ultime riflessioni rispetto all'importanza anticipata prima dei luoghi e della geografia urbana, che è stata una materia fondamentale nei tuoi studi prima di dedicarti alle belle arti. Ecco, effettivamente l'abbiamo visto chiaramente nell'articolazione della serata, passare da cortometraggi più incentrati sulle persone e sulle memorie familiari, sulla loro in qualche modo astrazione espressiva, ma per concentrarsi, per passare poi ai luoghi, prima percorsi da una traiettoria, come è stato il caso di The Waiting e di Rosie, che si ispirava appunto al racconto di John Cheever, che
raccontava di, poi ha tradotto in un celebre film di Frank Perry, Un uomo nudo, che parlava di un uomo che decide di tornare a casa nuotando nelle piscine dei vicini del quartiere. Racconto che si tingeva molto di surrealtà, di surreale, come peraltro accade anche nei tuoi lavori. E infine, con questi video, con questi lavori più installativi, vediamo l'esplorazione pura della città, senza più neanche una figura, una traiettoria guida da seguire. Quindi esce in modo prepotente, molto originale, la centralità del luogo, la centralità della città di Amsterdam in particolare, e ricorda anche un po' la psicogeografia dei situazionisti che cercavano di sabotare la città intesa come macchina per liberarla, per viverla di nuovo giocosamente, liberamente, come anche il tuo music box, in qualche modo ridandogli suono, musica anche un po' infantile, ecco, con il suono di questi carillon riesce a fare. Quindi questa mi sembra, non ci sono domande specifiche, è semplicemente una riflessione di chiusura, mi sembra renda ancora più originale la tua cifra espressiva che sì, sicuramente parte del territorio etico ed estetico del cinema di prossimità, peraltro estremamente poroso e permeabile, dove c'è cinema amatoriale, cinema sperimentale, memorie familiari che riemergono particolarmente stilizzate, ma anche questa forte attenzione ai luoghi che diventano essi stessi personaggi da geografa urbana, veramente. Quindi sembra che questa tua formazione, questo tuo amore continuano anche in questo senso. E ora invece proporrei un piccolo esperimento. Per quanto riguarda invece i filmati, oddio, il primo mi è sembrato un po' enigmatico, difficile da spettatore riuscire a entrare in tutta quella dinamica che è stata descritta. Gli altri invece più accessibili, soprattutto quello, aspetta, come si chiamava, la ragazza che vuole tornare a casa a nuoto. Rosy, Legendary Figure. Ecco, Rosy, quello lì mi è sembrato molto bello per questa sua diciamo tematica aerea, come dire, come un po' sognante. E poi c'era quell'altro, quello della ragazza, cosa che era? Missing, no, come che era? Sì. Waiting, ecco, Waiting. In quel film lì io ho notato una cosa che mi faceva venire in mente il ruolo della donna oggi, perché c'erano anche questi fotogrammi viventi, diciamo, prima gli uomini e poi le donne. Però questa donna che corre, che oggigiorno le donne corrono sempre per stare dietro alla famiglia, per stare dietro ai propri mariti, per stare al passo coi tempi, per ottenere una posizione. Ecco, mi dà a pensare questa cosa qua, un po' il ruolo della donna oggi. E diciamo, un finale un po' drammatico, questa donna che a un certo punto si butta in un fiume, come per annegare, per scappare da tutta questa, diciamo, sofferenza. Però la rivediamo riemergere, quindi una speranza che le cose in futuro possano cambiare. Ecco, le mie riflessioni sono queste, poi gli altri sono un po' troppo tecnici per quanto mi riguarda, sono un po' io, diciamo, che non ho gli strumenti adatti per poterli giudicare. Penso invece sia molto opportuna questa riflessione, tra l'altro ritorna anche su quello che si accennava. Sicuramente sembrerebbe un suicidio che si rivela in qualche modo, un inizio, una morte apparente che poi si riflette quasi in una
in un atto battesimale, in una rinascita, in quel momento lì, però c'è sicuramente più senso del dramma rispetto al successivo, che è precedente, che quasi è una continuazione narrativa, e che effettivamente è anche uno dei più piani, uno dei più lineari, anche uno dei più, mi verrebbe da dire, più cinematografici. Ad esempio, molto, molto belle cinematografiche le 2 sequenze che precedono il tuffo e che la seguono dall'altra riva in due piani in sequenza. E sì, poi insomma sottoscrivo anche il discorso ovviamente sull'astrologia, che non è sicuramente determinista. Questo è considerato come un seme del possibile, ecco, ed è una piccola, era semplicemente una piccola traccia giocosa per interpretare. Poi sviluppi un pochino più approfonditi e seri sarebbero da vedere. Informazioni qua dentro, sì. su questo tema natale. Non so se mai Sì, grazie del comentario. Sí, el tema del correr fue muy difícil de decidir cómo expresas la angustia en la ciudad, pero un poco también yendo hacia la esperanza. Con la actriz estábamos durante bastante tiempo antes de decidir que esta era la forma de correr, sin angustia, pero definiendo la ciudad, y al final ella corre tan bien, es tan elegante, esta amiga Gwen. Me gustó mucho cómo al final encontramos este ritmo. Sí, un ritmo teníamos que definir la ciudad, pero caminar no era suficiente, correr con desesperación tampoco. Y aquí era intentaba, sí, definir, acompañar la ciudad, pero de otra manera. Con desorientación, pero con un ritmo, no sé. Era un ritmo nella corsa. Sí, porque hay mucho ritmo, ¿no? Con los retratados que vienen después, y todo es con un ritmo hasta el final. Y sí que es un poco dramático, pero muy bien visto, que realmente ella renace, ella no desaparece. Sí, no muore. Exacto, sí. Pero es tan grande el deseo de penetrar las entrañas de la ciudad, de formar parte también de algo. Creo que necesitamos formar parte de algo. Sí, de los tableaux vivants, y no... Bueno, esto. Grazie. Sì, a te. Bene, se non ci sono altre domande, io vi lascio andare. C'era una piccola curiosità. No, vabbè, potevo anche parlare senza. Si sente meglio. Rispetto appunto a quella lotta stilizzata tra la mamma e la figlia, la lotta sì, del secondo lavoro, a me veramente ha colpito come questa stilizzazione desse proprio completamente proprio il senso delle dinamiche che possono esserci tra una madre e una figlia, nel senso proprio era proprio tutto lì. Io ho visto proprio con questi corpi, i loro movimenti, il loro gioco, a un massacro che però era di affetto e allo stesso tempo era di stizza, di dispetto, c'era tutto. E non so le indicazioni che hai dato, se loro sono state spontanee,
se le date tu, le guidate molto tu, perché erano veramente madre e figlie, questo aggiunge valore all'operazione. È stato estremamente emozionante. Io ho cancro ascendente cancro, quindi seguo proprio tutto quest'onda in una maniera incredibile. Quindi volevo capire come è nata quella sequenza, insomma, quell'operazione che hai fatto, che secondo me è fortissima e molto esplicativa. Dove tra l'altro aggiungo a un certo punto si vede anche l'ombra di chi sta riprendendo. Sí, Sì, no? sí. En el film tenía que haber 3 partes. Una, cuando la madre y la hija van andando juntas, un poco en tensión. Sí, sí. Ya se ve Sí, que no dicen nada y andan con tensión hasta la playa. Esto era importante. Después la batalla propiamente y después el coro de mujeres al estilo del coro griego que comentan lo que ocurre. Dime que me quieres, simplemente esto. ¿Por qué no me dices que me quieres? Entonces esto lo sabían ellas, ¿no? Durante la batalla realmente sí que recuerdo que yo iba con mi hijo también. Mi hijo, siempre un hijo, y tenía que filmar, pero por la sombra. Apártate. Él riendo, pero ¿qué hace? ¿Qué hace? Aparta. Filma, coge del pelo. Sonia, coge del pelo. Venga. ¿Qué? Mi madre, cógele de la pierna. Descanso, pero un poco de caos, pero bueno, sí, así. Yo iba dirigiendo mucho. Ahora haz rodar hazla rodar más. y sí, así. Un poco loco, pero sí. Pero lo que más difícil es que eres madre, llevas al niño y se muere de risa, está allá. Mira la nonna che faccia, ma mira mamma, però che questo, che... Pero al final salió bien. Sì. Bene, sì, penso che sia abbastanza chiaro. Sì, capito. Sì, chiaro. Va bene, allora io ringrazio tantissimo tutti voi per essere stati qui, Maite per la sua presenza, Lucia che è stata gentilissima, Andrea che ci ha dato una mano con una scaletta difficilissima e Dario per la sua grande disponibilità anche a divagare. Ecco. Grazie a tutti, buonanotte. Yo también quiero decir gracias a Ilaria, a Darío, a Lucía, gracias. Y a ustedes, que me gustaría mucho hablar más sobre cine. Son monstruos también del cine, creo que saben todo. Sí, bueno, muchas gracias por estar aquí. Estoy muy contenta de conocer Lecco y Milano. Muy feliz. Muchas gracias.